Se la sera non esci Anche tu Mi telefono o no, mi telefono o no, fai volare in cantina Mi telefoni o no, mi telefoni o no, chissà chi vincerà Poi se ti diverti, non la metti da parte un po' di felicità Anche tu Io vorrei sognarti ma ho perduto il sonno e la fantasia Anche tu Mi telefono o no, mi telefono o no, io non cedo per prima Dite cose interessanti che sto filmando Cosa interessanti? Di scelto? Di telefono o no, di telefono o no, chissà chi vincerà Questo amore è una camera gas È un palazzo che brucia in città Ti tiro lì Devi tirarlo ti piano Ti piano Fabio, tieni le mani sul canotto Così Sul lato Ecco così Così sei stabile Franco Franco Sì, sì, sei Franco Tira a te, tira Franco, saluta Senti, vieni così Dai Fai Fabio, spostati Spostati Un uomo La mia Non si fa più Ci sta in la canta Fabio, spostati Fabio, dai Questo amore è una bomba al hotel, questo amore è una finta a sorridere, è una fiamma che esplode nel cielo, questo amore è un gelato al vero. Io non riesco a dirlo, è che ti vorrei soltanto un po' di più, anche tu, io vorrei toccarti, ma più mi avvicino e più non so chi sei, anche tu. Mi telefono o no, mi telefono o no, io non cedo per prima, mi telefono o no, mi telefono o no, chissà chi mi ce l'è. Questo amore è una camera a gas, è un palazzo che brucia in città. Questo amore è una bomba al hotel, questo amore è una finta a sorridere, è una fiera... Ok, bravo! Stefano, tutto tuo! L'Auti! Se dopo non stiamo tutti, viene un grande, vatti così. Aspetta! Metti le mani sul lato, metti le mani sul lato che tira lui! Tieniti da come... Guarda, vai, vai! Voi, vai, vai! Grazie a tutti! Coppia! Qualche così? Ok! Vai, ragazza! Stefano, vai! No, paunculo! Stefano! tirami Stefano, vai, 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 ascolta, vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua Quanto fa la zona? Quanto è buona dica? No, via via. Quanto è buona acqua? Comunque amici telespettatori, io sono ancora abbastanza asciutto. No, no! Eh, no! Dime! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.